Il motivo per cui io sono da 262 giorni su questa gru, la gru Ursus, eh, è senza dubbio la colpa è da addebitare a questo sindaco di Trieste, il sindaco Roberto Di Piazza, e alla sua giunta. Dovete sapere che io avevo un'azienda importante qui a Trieste, un'azienda di bar ristorazione, un'azienda sana, bella, produttiva, dava lavoro a me e altri 15 dipendenti. Io non ho mai avuto problemi di nessun tipo in tutta la mia vita, faccio l'imprenditore da oltre 20 anni e non ho mai avuto problemi di nessun tipo, né con le banche, né con i dipendenti, né con la legge. Avevo un'azienda, come dire, veramente, veramente bella e sana. E poi avevo, purtroppo ho avuto delle sciagure immani, tipo un incendio doloso e 2 mareggiate. E tuttavia sono sempre riuscito comunque a risollevarmi da solo, proprio perché la mia impresa era sana ed ero riuscito sempre ad accedere a finanziamenti, mutui bancari, eccetera, proprio perché avevo dimostrato le mie capacità imprenditoriali. E purtroppo in realtà il danno più grosso rispetto appunto a un incendio doloso, rispetto a un criminale che aveva dato proprio per gioco fuoco alla mia impresa, e rispetto a delle catastrofi naturali come appunto delle mareggiate. E sono riusciti a fare peggio proprio questi nostri politici, questi nostri burocrati, queste nostre finti politici, finte istituzioni, che invece di trovare dei rimedi concreti per darmi una mano a rimettermi in piedi. Oltretutto io non chiedevo neppure i soldi, semplicemente chiedevo che mi fosse restituito quel titolo certo, la mia concessione, visto che loro a un certo punto si nascondevano dietro questa famigerata direttiva europea Bolkestein, che come sapete era quella direttiva che stracciava tutti i nostri contratti, così come se fossimo in un paese del terzo mondo, per metterle tutte in un bando di gare internazionali e far partecipare noi piccoli imprenditori, insieme a banche, mafie, multinazionali e i sempre immancabili amici e amici. Ma nonostante questo, loro comunque avevano gli strumenti giuridici per superare questa direttiva, no? Proprio in virtù di queste catastrofi che avevo subito, ma non le hanno voluti usare. Hanno preferito paralizzarmi per anni, impoverirmi, mettere nelle condizioni di non poter più neppure pagare i canoni, perché ormai ero talmente ridotto, messo in ginocchio, che non riuscivo a pagare più niente nelle banche, che ovviamente mi hanno portato via la casa, e neppure ovviamente i mutui e la concessione demaniale, perché ero letteralmente stato paralizzato e messo in ginocchio proprio da questa classe politica, no? E poi con questa scusa mi hanno addirittura fatto fare una decadenza. Pensate un po', prima ti paralizzano, invece di darti una mano a risolvere il problema, ti paralizzano e poi ti tolgono la concessione con la scusa che magari non pagavi i canoni. Pensate un po', no? Che diabolici, no? E ripeto, avevano tutti gli strumenti giuridici e politici per poter superare questa direttiva e ridarmi la concessione e permettermi di accedere a quei soliti finanziamenti a cui avevo ho avuto accesso sempre nel corso della mia vita. E oggi la mia impresa, guarda caso, è proprio finita nelle mani di una multinazionale, proprio come da copione. Una multinazionale che oltretutto non ha avuto neanche il bisogno di partecipare a un bando di gara. Avete capito la differenza? Cioè, noi piccoli imprenditori, cittadini comuni, abbiamo bisogno della certezza del diritto, cioè quel titolo certo, perché noi avevamo bisogno di quel titolo certo per poter accedere ai finanziamenti. Le banche, le mafie, le multinazionali non hanno bisogno di un titolo, della certezza del diritto, perché il diritto se lo fanno da soli, a colpi di cash, e loro lo sapevano. E adesso
adesso hanno fatto tutto questa campagna mediatica, no? Di fango, di minacce, no? Hanno preferito distruggere la vita di un piccolo imprenditore, di una brava persona che loro sapevano, oltretutto lo dicono pure che io sono un bravo imprenditore, un cittadino però da distruggere, no? E la cosa peggiore che ha potuto fare questo sindaco è stata quella che dopo, a un certo punto, prima che io salissi sulla gru, ormai più di un anno fa, proprio perché ormai si erano resi conto tutti che avevano fatto una grandissima porcata, e quindi sollecitato dal governo centrale, sollecitato dalla questura di Trieste, sollecitato dalla prefettura di Trieste, questo sindaco ha avuto la geniale idea di propormi una location alternativa per riparare il danno. Se no che questa location alternativa sulla quale oltretutto mi fa fare pure un progetto, cosa che io faccio naturalmente, si rivela una fuffa, cioè non è neanche del comune di Trieste. Pensate la testa di questo sindaco, ripeto, Roberto Di Piazza, cioè oltre ad aver fatto un danno di questa portata, oltre ad aver paralizzato, distrutto un'impresa sana, si è divertito a prendere per il culo il sottoscritto facendogli fare un progetto su una location che non era neanche nel comune di Trieste. E a questo punto io ho deciso di tornare sulla gru Ursus e fare questa manifestazione per portare a galla tutto questo schifo e riportare ai suoi doveri, ai suoi impegni questo sindaco, che però si sente molto forte in questa città, perché lui pensa di controllare tutti i media, i giornali, i gruppi, le pagine Facebook e di poter fare la sua narrazione delle cose attraverso proprio questa dialettica così volgare, proprio ignorante, violenta, con incitazioni comunque sempre a togliermi la vita. E questo è il sindaco di Trieste, no? Questo sindaco che ormai è conosciuto, di estrema destra, che saluta la gente col saluto romano, che non ci risparmia i suoi diti medi in pubblico, anche davanti a delle bambine, non rispetta niente nessuno, ha dimostrato proprio violenza, cinismo, mancanza di civiltà, di scrupoli, di qualsiasi cosa. Ecco. E io oggi sono ostaggio da 262 giorni da un sistema politico e istituzionale di questo livello proprio a cui veramente non si sa più cosa dire, è veramente qualcosa di disgustoso. Per cui chiedo a tutti voi di reagire a questa cosa, perché quello che stanno facendo a me lo stanno facendo in qualche modo anche a voi. Allora io non, cioè loro sono indiavolati contro di me perché io non abbasso la testa. Secondo loro io dovrei rassegnarmi al loro sistema, oppure dovrei suicidarmi, ma non dovrei rompere le balle, no? Non dovrei alzare la testa e ribellarmi. Questo fondamentalmente a loro dà molto fastidio. Ecco, se non volete che tutto questo in qualche modo venga fatto anche a voi, e in qualche modo lo fanno, lo continuano a fare, io lo vedo, lo so, mi rendo conto che tutti quanti in qualche modo sono spaventati da questo sistema e che tutti quanti siete in qualche modo toccati da questo sistema profondamente marcio, malato, corrotto fino al midollo, che ci vuole tutti uno contro l'altro, separati, disgregati, annichiliti, dissociati, no? In modo che loro possano avere campo libero di dire e fare quello che vogliono. Però se voi state zitti con me, ricordatevi che poi qualcuno starà zitto anche con voi, e invece di aggregarci, no? E fare squadra contro questo sistema, state zitti, e questo non va bene. In questo modo fate soltanto il loro gioco, e non permettetegli di fare questo gioco, perché poi ci rimettiamo tutti quanti. Io comunque andrò avanti, porterò avanti la mia goccia di ribellione, perché questa ovviamente è una goccia, la goccia di un colibrì, la mia goccia di ribellione, ma portatela avanti anche voi questa goccia di ribellione, perché se non impariamo ad alzare la testa,
alzare la voce, parlare, parleranno soltanto loro, diranno soltanto loro le loro schifezze, la loro narrazione proprio è volgare, ci hanno proprio riportati a questo Medioevo. Abbiamo fatto un salto indietro di 500 anni, cioè, questo nuovo Medioevo, questo nuovo feudalesimo finanziario, perché è così, che è questo di fatto, no? Questa piramide dove c'è un'enorme ricchezza nelle mani di pochi a discapito dei molti. Ribellatevi, alzate la testa, fate sentire la vostra voce e uniamoci e non abbiate paura, perché se no non fate altro che in qualche modo col vostro silenzio assenso consentire a queste persone di continuare a fare tutto il male che stanno facendo, ma non solo a me, anche a voi, ai vostri figli, a questa società che ormai è caduta veramente a un livello di decadenza senza confronti. Cioè, per vedere una cosa del genere bisogna solo fare un salto indietro veramente, ma neppure durante il nazifascismo, ma veramente nel Medioevo. Buona serata a tutti.